Ciao a tutti e bentornati sul canale. La scorsa settimana abbiamo pubblicato il video dei 5 luoghi del Veneto. Se non l'avete ancora visto, recuperatelo, vi lasciamo il link qui sotto in descrizione. Oggi invece siamo in una nuova città, a Padova precisamente, una città che ci ispira moltissimo e che non vedevamo l'ora di visitare. Prima di iniziare, se vi piace il nostro lavoro e se volete sostenerci, iscrivetevi al canale. Ora partiamo. Ci troviamo subito davanti l'immenso Prato della Valle, che oltre ad essere uno dei simboli di Padova è anche una delle più grandi piazze d'Europa, seconda solo alla Piazza Rossa di Mosca. Al centro della sua forma ellittica si trova un isolotto verde contornato da un canale, diverse statue e ponticelli. È davvero di grande impatto. Poco distante troviamo l'abbazia storica di Santa Giustina, il più antico luogo di culto della città, facilmente riconoscibile grazie alle sue cupole. Alcuni studiosi pensano che questa chiesa sia stata costruita sulle rovine di un tempio pagano. Continuiamo lungo i bellissimi portici di Prato della Valle e arriviamo in uno di quei luoghi in cui resteresti per ore e ore a camminare nella bellezza, l'orto botanico dell'Università di Padova. Fondato nel 1545 per la coltivazione di piante medicinali, è il più antico orto universitario al mondo. Nel 1997 è stato inserito tra i patrimoni dell'umanità UNESCO. Il costo del biglietto d'ingresso è di 10 euro. La prima cosa che decidiamo di visitare è il Giardino della Biodiversità, dove possiamo fare un viaggio meraviglioso attraverso la vegetazione della terra, scoprendo vari biomi, dalle aree tropicali alle zone umide, dalle zone temperate a quelle aride. Ci sono piante che non abbiamo mai visto prima, con immensi fiori dai colori sgargianti e che hanno un profumo fortissimo. Stiamo facendo il percorso al contrario perché nella prima serra, che è quella tropicale, stanno facendo delle riprese televisive, quindi siamo partiti dalla serra arida. Questa è la zona dedicata all'Africa e di lì invece c'è la zona dedicata all'America. Mi piace già tantissimo. Ci sono anche diversi tabelloni informativi che parlano del millenario rapporto tra uomo e piante in diverse parti del mondo, tutti davvero molto interessanti. Ci siamo davvero innamorati di questo posto. Ci spostiamo poi all'esterno, nell'area dell'orto botanico circondata da alte mura con 4 portali d'ingresso. Anche qui la varietà di piante è incredibile, tutte suddivise per tipologia. Sono raccolte 3500 specie del regno vegetale e sono solo una piccola parte di quelle che esistono sul nostro pianeta. In ultimo visitiamo le serre ottocentesche, dove ora si trova un'esposizione di piante carnivore. Dopo questa fantastica visita, che non potete assolutamente perdervi se venite a Padova, ci dirigiamo alla Basilica di Sant'Antonio o Basilica del Santo, gigantesco complesso con diversi chiostri visitabili gratuitamente. È una delle chiese più grandi al mondo, visitata annualmente da oltre 6 milioni di pellegrini. Oltre ad essere un luogo di culto, l'interno della basilica è una grande opera d'arte, con sculture e affreschi di grande impatto visivo. Passeggiamo per l'antico quartiere ebraico, una delle zone che abbiamo preferito della città, e percorrendo via San Martino e Solferino arriviamo alla bellissima libreria Pangea, specializzata in viaggi e geografia. Qui troverete davvero tutto il necessario per organizzare la vostra prossima avventura, da mappe, letteratura di viaggio o libri fotografici. Abbiamo anche preso questa guida, non vi facciamo vedere di che cos'è perché sarebbe uno spoiler di un viaggio che facciamo quest'estate. In pochi minuti arriviamo nel cuore della vita cittadina di Padova, le stupende piazze delle erbe e della frutta, che si sviluppano intorno all'imponente Palazzo della Ragione. Camminando sotto i portici del palazzo si accede poi al sottosalone, il mercato coperto più antico d'Europa, dove scoprire e provare prodotti tipici della cucina veneta. Le piazze sono un luogo d'incontro, sede del mercato e di moltissimi locali. Decidiamo di fermarci per pranzo in un'osteria storica di Piazza delle Erbe. Io ho provato un piatto di bigoli al ragù, pasta fresca della tradizione veneta e della provincia di Padova, da provare assolutamente. Dopo questa piccola pausa continuiamo a scoprire la città che già ci sta piacendo un sacco e passiamo per Piazza dei Signori, dove svetta la torre dell'orologio con il suo orologio astronomico, che rappresenta le fasi lunari e la posizione dei pianeti. Se osservate attentamente noterete che manca uno dei segni zodiacali e si dice che sia nascosto in un altro punto della piazza. Sarà vero? Percorriamo via Monte di Pietà e troviamo una delle opere più belle dello street artist padovano Kenny Random.
In giro per il centro, se fate attenzione, troverete moltissimi murales di questo ed altri artisti bravissimi. Facciamo un passaggio veloce al Duomo, senza però vedere il battistero, che è a pagamento. Il biglietto, se vi può interessare, è di 5 euro. Torniamo sui nostri passi fino a Palazzo Bo, sede centrale dell'Università di Padova, che sorge tra il famoso Caffè Pedrocchi e il municipio. Il cortile di accesso è stupendo, pieno di stemmi. È possibile prenotare una visita guidata all'interno dell'Ateneo per ammirare la cattedra di Galileo e il teatro anatomico più antico del mondo. Per una visuale diversa di Padova camminate fino al Ponte delle Torricelle o al Ponte Barbarigo e proseguite scoprendo una città autentica, sviluppata intorno ai suoi canali con portici, strette vie e vecchi palazzi dal fascino d'altri tempi. Volevamo visitare il Museo del Precinema, ma siamo arrivati tardi perché l'ultimo ingresso è alle 15 e quindi dobbiamo rinunciare, non possiamo vederlo. Ci interessava un sacco, peccato. Il museo è aperto dalle 10 alle 15 e il costo del biglietto è di 6 euro. Se lo visitate poi fateci sapere com'è. Dato che siamo tornati in zona Prato della Valle, decidiamo di andare al Roseto di Santa Giustina. Questo roseto si sviluppa a ridosso delle mura cinquecentesche, tra il Parco Treves e l'Orto Botanico, lungo il bastione di Santa Giustina, ed è a ingresso gratuito. Si ha una bella visuale sulle cupole dell'abbazia che abbiamo visitato questa mattina. Per questa sera abbiamo prenotato un'esperienza speciale, quindi dato che dobbiamo aspettare qualche ora, torniamo verso il centro per un aperitivo davvero tipico, spritz e tramezzini caldi al Bar Nazionale in Piazza delle Erbe. Siamo alla Cappella degli Scrovegni, abbiamo deciso di fare l'ingresso serale dato che d'estate c'è questa opportunità. L'evento si chiama Giotto sotto le stelle, invece che 14 euro il prezzo intero è di 8 euro e ci sono diverse entrate dalle 7 alle 9 e mezza più o meno, e quindi dato che il biglietto è più conveniente e poi dicono che vedere la sera è tutto più suggestivo, abbiamo scelto di venire a quest'ora. Dopo un filmato che racconta la storia degli affreschi di Giotto presenti all'interno della Cappella degli Scrovegni, entriamo nella sala. Lo spettacolo davanti a noi è difficile da raccontare. I colori così intensi, tantissimi elementi figurativi impressionanti. In un affresco è rappresentato il primo bacio della storia dell'arte. È pazzesco. Dovete assolutamente venire qui e vedere questo spettacolo con i vostri occhi. Dopo questa splendida esperienza e prima di tornare in stanza, facciamo un ultimo giro per questa stupenda città per vederla con una luce differente. Questa mattina, dopo aver preparato gli zaini, bevuto il sempre fondamentale caffè e fatto colazione, iniziamo il viaggio verso casa. La nostra avventura on the road in Veneto e l'esplorazione di Padova sono state davvero incredibili e speriamo siano piaciute anche a voi. Grazie per essere arrivati alla fine del video. Il nostro breve viaggio in Veneto purtroppo finisce qui, speriamo vi sia piaciuto. Scriveteci nei commenti se avete già visitato Padova o se vi ispira, e se volete consigliateci un'altra città veneta su cui fare un video. Magari non Verona o Venezia, che sono già famosissime e le abbiamo viste in passato. Giusto. Se volete supportarci e sostenerci nel nostro lavoro, lasciateci un mi piace e iscrivetevi al canale per non perdervi tutte le nostre avventure. Noi ci rivediamo tra 2 venerdì con il prossimo video. Alla prossima! Ciao! Ciao ciao!